Io ho sei anni di vicino, è certo Bastardo Andrè, anche tu Ma il mollente guida solo Vedi, anche tu Andrè, io a Massimo mi trasferisco vicino da Seggi Sì Diventiamo vicino di casa Sì Sì Sì, inizieremo con delle merce Santissimo Santissimo Oh, me ne ho incazzato Ma adesso è incazzato E io non ho lo stadio E no, guarda che fotomontaggio lì ho fatto Grazie